Io sono fiorentino, quindi qual è il mio rapporto con la città? Amore e odio, polemico, ma senza Firenze non si sarebbe fiorentini. Il biglietto da visita più importante è Firenze per noi che abbiamo ambizioni nel settore specialmente dell'arte. Quando penso a quello che faccio non mi viene in mente nessun tipo di ruolo, non mi sento il direttore di una casa d'arte. Questa è una conseguenza logica del lavoro di mio padre. È stata una scelta facile perché lui è un gallerista, io non potevo essere un gallerista. Gli autori che lui seguiva per tempo non ci sono più. Riniziare da capo un lavoro era complicato. Insieme a lui abbiamo deciso di assecondare il mercato e ti ritrovi a gestire una casa d'asta. Perché si potrebbe fare 2 copertine anziché di 3, perché la parte più nutrita secondo me è quella moderna e contemporanea. Io ho sempre saputo che questo sarebbe stato il mio futuro e anche il mio passato. C'è chi vuol fare il pompiere, il benzinaio, il dottore. Io volevo stare in galleria. E la galleria è un ruolo che mi si è rivestito addosso. Io non sono mai andato in ufficio, sono sempre andato in galleria, è una cosa diversa. A differenza degli altri, abbiamo una storia che non è di casa d'aste, ma è di conoscenza attraverso la galleria. Mio padre ha iniziato nel 1962, 21enne, è un predestinato, un uomo con una capacità tale, una passione tale, che ancora oggi io li invidio. Io non potevo essere come lui. La forza e la specificità della nostra casa d'asta è la famiglia, intesa in senso ampio. Coloro che partecipano a un mondo familiare. Da Marco, il fotografo, che penso sia di più di 40 anni che lavora con mio padre, alla Simonetta, che anche se era ancora oggi giovanissima, entrò in galleria quando io ero appena nato, nel 1970. Bianca. C'è anche lei, mancava mia moglie perché dare continuità e fare qualche litigata in più serve, ci aiuta in galleria. Salvatore, magazziniere, che collaborava già con noi, gli dissi: Salva, ma perché non viene a lavorare con noi? Posò le cose che aveva in mano e mi disse: se dici sul serio più tardi torno. Non è più andato via. Nel corso degli anni si è aggiunto Rosario, un validissimo collaboratore che si occupa della parte più noiosa, la parte amministrativa. Poi abbiamo Lorenzo Lippi, con il quale si collabora da sempre, che lavorava presso il nostro grafico e poi è diventato più che valido collaboratore. Appassionato, dedicato, ha tante qualità e tanti difetti. Qui siamo solo a elencare le qualità. Fino alla pietra miliare. Marchino è la base di tutto gira intorno a lui. È questo ragazzo che ho conosciuto 19 anni fa, in mezzo di strada. Lui si è innamorato di me e io di lui. È diventato il giorno dopo il direttore di galleria. Siamo tutti innamorati di Marchino. Il presidente è lui, che Lui è il presidente. stai attento perché lui... Margot, abbiamo anche la mascotte, il canino. Dispensa pace a tutta la galleria. E questa è forse la differenza, avere dei personaggi così ti dà quell'idea di casa. Però ci sono delle case più o meno professionali. Io spero che dietro questa etichetta di casa sia compresa anche la nostra professionalità. I could never let you go. You are the current, the river and the undertow. Ho la fortuna di avere sia mio padre che ancora oggi mi aiuta con un occhio eccezionale e soprattutto ad Emanuele che completano la mia esperienza e il mio modo di essere. La grafica per esempio si fa un cappellino all'inizio dove loro vanno messe tutte in ordine alfabetico. Nella prossima asta, tra le varie cose, c'è una collezione di un paese sotto Salerno. Proprio ieri sono andati a ritirarla.
Una casa d'aste è un punto ricettore, va bene, per chi vuole affidare opere d'arte in vendita. Noi non facciamo altro che gestire un materiale che ci viene proposto, riconoscendo il materiale per poterlo poi vendere, proporre sul mercato con quelle caratteristiche e con quelle condizioni che possono essere le migliori possibili per la vendita della tua opera. In galleria c'è un lavoro di gruppo, di squadra, per cui quando il quadro entra, il quadro viene schedato, riconosciuto e stimato, con l'obiettivo di creare un catalogo di vendita che poi sarà l'obiettivo finale nostro e che si consumerà in una giornata in cui tutte le opere che sono state incluse in questo contesto vengono vendute. Abbiamo raccolto una quantità di dipinti, sculture, mobili, cioè oggetti che andranno a finire nel contesto della vendita. In questi giorni stiamo concludendo il catalogo dell'asta di ottobre. Facciamo tutto internamente, dalle schede alle foto. La Chiara fa le schede, Marco le foto, Lorenzo rimette a posto le foto e spesso da qualche ora siamo incapaci di andare online con tutto. L'asta è un piccolo bazar di contenuti.